Cambia il rigorista dopo il legge dopo tre rigori a segno di Mancozu L'episodio che può cambiare la serata di San Siro Parte, Babacar, Donnarumma la para, la panna resta via, Babacar pareggia il suo primo gol con la maglia del Lecce E' uno a uno, ha parato un altro rigore Donnarumma, ma non basta